Gnam, a me piace. Al gatto piace tanto il pesce. Al topolino piace tanto il formaggio. Gnam gnam, che bontà! Al coniglio piacciono tanto le carote. Gnam gnam, che bontà! Alla scimmia piacciono tanto le banane. Gnam gnam, che bontà! Al maialino piacciono tanto le mele. Gnam gnam, che bontà! All'orso piace tanto l'uva. Gnam gnam, che bontà! E a chi piace tutto questo? A me! Gnam gnam, che bontà! Fine.